Sparsi cristalli di zucchero chiaro nel nero sopra di me, li mescolo nella tazza con il garbuglio del dolore gridato a pochi passi, punto il dito, esposto la luna, chiudo gli occhi dove i cristalli pungono vivi e il nero si vela d'asfalto cotto e schiacciato, poi è arrivato il vento che trasforma il grano in pane, il sudore in carta, la rabbia nel coltello, l'amore nella morte, il viaggio della vita sulle rotaie si corica senza biglietto di ritorno, metà mela, metà amorfosi, il bruco sa di essere farfalla, incapaci alla luce mischiamo i poli, il caffè con il latte, il tabacco con l'erba, l'alcol con l'euforia, la gioia con l'attesa, poi è arrivato il vento, ci trova ribaltati a leggere le istruzioni, metà mela, metà amorfosi, la mela sa di essere mela, noi no. Grazie.